Barzellette battute freddure giorno 20 dicembre C'è il leone che cammina per la savana Incontra la giraffa e gli dice Chi sono io? E la giraffa tutta impaurita Sei il re della savana E il leone fa ha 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 ride E va al prossimo animale Incontra il gorilla e dice Ehi chi sono io? E il gorilla tutto impaurito Sei il re della savana E il leone ha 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 ride E se ne va Così con tutti gli animali della savana Arriva all'elefante E gli dice Ha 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 chi sono io? E l'elefante niente Ripete di nuovo Ha ha chi sono io? E l'elefante niente Allora fa il giro Gli dà i pugni sui testicoli E poi ritorna dall'altra parte Fa ha ha chi sono io? E l'elefante niente Torna di nuovo dai testicoli Gli tira di nuovo dei pugni Fa di nuovo il giro e fa Ha ha chi sono io? E l'elefante esaurito fa Senti Non è che perché tu Non ti ricordi che cazzo sei Ogni giorno Mi devi rompere i coglioni a me Daniele